Ciao, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Segui. Studieremo Ruth, il libro di Ruth completo, i 4 capitoli, e poi studieremo i primi 7 capitoli di prima Samuele insieme. Ok? Allora, per iniziare vorrei proporvi di immaginare una situazione. Ok? Il tuo marito è morto, la tua moglie è morta. Sei una vedova, un vedovo, sei straniere, in un paese che non è il tuo, con una lingua che non è la tua, con leggi che non ti tutelano e una cultura che ti guarda come un'intrusa. Cosa faresti in questa situazione? È questa la situazione di Ruth in questo momento. Ha perso il marito, è una vedova, in un paese che non è il suo, con una lingua diversa, con persone che la guardano e pensano male di lei. E vedremo come reagisce Ruth, cosa risponde Ruth qui. Ok, per dare un contesto, Ruth è una Moabita, ok? Non è del popolo di Israele. Verrà a fare parte, ok, durante lo studio. Vorrei che immaginate e pensate come sarebbe per voi vivere in una situazione così. Vedovo, vedova, straniere, in un paese che le leggi non ti tutelano, che le persone ti guardano male, ti offendono spesso. Pensate, immaginate come sarebbe per voi vivere in questa maniera. Okay? E vedremo come reagisce Ruth adesso. Quindi passiamo alle scritture. Okay? Leggendo qua il versetto 15, solo per dare un contesto, Naomi disse a Ruth: ecco, tua cognata se n'è andata dal suo popolo e dai suoi dei. Torni indietro anche tu come tua cognata. Ok? Quindi Naomi dice a Ruth di tornare nel suo paese perché sarebbe meglio per lei. Ma Ruth rispose: non insistere perché io ti lasci e rinunci a seguirti, perché dove andrai tu, andrò anch'io, e dove starai tu, io pure starò, e il tuo popolo sarà il mio popolo, e il tuo Dio sarà il mio Dio. Dove morirai tu, morirò anch'io, e lì sarò sepolta. L'Eterno mi tratti con il massimo rigore, se altra cosa che la morte mi separerà di te. È un versetto molto bello. Quando mi stavo per sposare, per preparare i voti, tutto quanto, ho pensato di usare questa scrittura, ma alla fine ho usato un'altra, perché ha un impatto molto, molto bello, questa scrittura, no? Quando la leggi, vedi la devozione di Ruth, come amava Naomi qui. È il tipo di amore che il Signore ha dimostrato per il suo popolo. Se leggiamo Esodo nel capitolo 34, no? Perché vi dico questo? Perché qua Ruth usa la stessa parola che ha usato Dio quando si presentava al popolo di Israele, parlando a Mosè. No? E la parola è Hesed, che non si traduce bene in italiano, non si traduce bene in portoghese, in inglese, che non viene tradotto molto bene, perché non è solo amore, non è solo misericordia, è una fedeltà che non dipende dalle circostanze. Okay? Quindi vediamo un esempio chiaro qui. Le circostanze di Ruth erano bruttissime, vedova, straniera in un paese in cui lei non parlava la lingua molto bene, le leggi che non la aiutavano tanto, quindi qui, e Ruth non lo sa, che non ha studiato teologia, niente, ma sta dimostrando una qualità divina in questo momento, no? Sta diventando un strumento dell'amore, della misericordia di Dio verso Naomi. Okay? Quindi, quando leggete queste scritture, no, pensate che questo qua è una dimostrazione di amore vero, non finto verso un'altra persona. Okay? Un amore in cui lei è disposta a vivere
in certe circostanze perché ama più quella persona che la situazione in generale. Quindi invito a pensare, a riflettere riguardo a questa scrittura, a meditare sull'amore che stiamo sviluppando dentro di noi verso le altre persone. Poi il libro qui ci introduce un concetto legale, okay? Che è anche una prefigurazione, un simbolismo di Cristo, che è il Goel, il parente redentore. Qui, il Goel era il parente più stretto che aveva il diritto e il dovere di riscattare ciò che la famiglia aveva perso. Poteva riscattare la terra venduta, poteva sposare la vedova del parente per mantenere il nome, e pagava il prezzo di tasca propria. Ora pensate a questo, Gesù Cristo è il nostro parente redentore, okay? E hai scelto di farlo volontariamente, come Boaz, qui. Non come il parente che, se leggiamo nel capitolo 4, il parente anonimo, si tira indietro, no? Si rifiuta di essere il Goel, il parente redentore di Ruth in questo momento qui. Quindi vi invito a leggere, i 4 capitoli sono pieni di storie, pieni di insegnamenti, qua. È un bellissimo capitolo, ok? E ora vorrei cambiare un pochettino di libro, no? Inizieremo a parlare di un'altra donna, qui adesso. E qui incontriamo Anna, nel primo capitolo di Samuele, di primo Samuele. Anna soffre, ha una sofferenza che nel mondo antico era doppiamente pesante, okay? Era sterile. E non solo questo, c'è un'altra donna nella sua famiglia che si chiama Peninnah, che ha figli. E ogni anno la provoca. E il testo dice che faceva per irritarla e per umiliarla in questo momento. No? Sapete, pensate a quella sofferenza che quando la stessa situazione dolorosa ritorna e ritorna, sempre nello stesso periodo, sempre nello stesso posto. Anna decide di andare al Tempio e il testo ci dà un dettaglio molto bello qui. Che ela aveva l'anima piena di amarezza e pregò al Signore piangendo a dirotto. Il testo dice che mosse le labbra, ma la sua voce non si udiva. Il sacerdote è lì, vede e pensa che si ubriaca. Okay? Perché pensa che si ubriaca? Perché questo dettaglio? No? Perché la preghiera silenziosa era insolita in quel periodo. No? Di solito si pregava ad alta voce. Ho avuto l'opportunità di andare a Israele e loro pregano ad alta voce, fino ad oggi. Okay, quindi le preghiere silenziose sono insolite lì. Anna qui sta pregando in un modo diverso, sta pregando al Signore il contenuto esatto della sua anima. Okay? Qui nel versetto 10, fatto qua, piena di amarezza. No? In ebraico, marahà nefesh, amarezza dell'anima. Nefesh non è solo la mente, non è solo le emozioni, okay? È il sé totale, la vita stessa. Anna non porta a Dio una preghiera educata, una preghiera, sai, quelle preghiere memorizzate che abbiamo. No, lei porta se stessa a Dio, intera a Dio, e Dio ascolta. E questo mi fa pensare molto, non perché Anna abbia detto le parole giuste, non perché abbia seguito la formula esatta della preghiera, ma perché era autentica, era presente, era disposta a mettere il suo dolore nelle mani di Dio, invece che tenerlo per sé.
e poi canta, ok? Vediamo qui in 1 Samuele, nel capitolo 2, che i versetti di 1 a 10. Ok, si apre? Sì. I versetti di 1 a 10 sono... È un cantico, è uno dei testi teologici più profondi dell'Antico Testamento. Qui. E io non lo conoscevo, l'ho conosciuto mentre studiavo qui le scritture, sono andato a cercare, e ho trovato un riferimento nel Nuovo Testamento, nel capitolo 1 di Luca. C'è una donna, la madre di Gesù, e la madre di Gesù lo conosceva a memoria. Il mio cuore esulta nell'Eterno. L'Eterno mi ha dato una forza vittoriosa. La mia bocca si apre contro i miei nemici, perché gioisco per la liberazione che tu mi hai concesso. Dio non segue la logica del mondo. Il forte non rimane sempre forte, il debole non rimane sempre debole. E questa è quello che i teologi chiamano la teologia dell'inversione. E Ruth e Anna sono le protagoniste di questo. Ruth, straniera, e Anna, una donna sterile, che in certi casi poteva essere peggio di essere straniera. Vorrei cambiare qui, okay? Perché Anna sta pregando per avere un figlio, come vi ho detto, no? E Dio concede questo a lei e nasce Samuele. Quindi passiamo al capitolo 3, qui. E Samuele è un ragazzo che sta dormendo accanto all'arca, dentro nel tabernacolo, no? E prima che la lampada di Dio si spegnesse, il testo dice, è notte e sente una voce. Corre da lì, eccomi, mi ha chiamato, e gli dice, non ti ho chiamato, torna a dormire. Succede di nuovo, e ancora una volta, solo al terzo momento, egli capisce, è il Signore. E dice a Samuele, se senti di nuovo, risponde così, parla al Signore, perché il tuo servo ti ascolta. È molto bello vedere questo, no? Di questa forma mi sembra una delle più importanti delle scritture, perché non dice ascolta Signore, perché il tuo servo parla. Al contrario, io parlo poco, tu parli molto, io sono qui per ascoltare. Sono qui perché tu mi dica quello che devo fare. Non sono io che devo presentare a te il piano, sei tu che devi presentare a me il tuo piano. E questo è molto bello. E poi il testo ci dà un dettaglio molto bello. Qui nel versetto 9 dice così. Eli disse a Samuele, va a coricarti, e se sarai chiamato ancora direi, parla, o Eterno, perché il tuo servo ascolta. Samuele andò dunque a coricarsi al suo posto. Poi, come vi ho detto, Samuele non aveva ancora conosciuto il Signore, e la parola del Signore non gli era ancora stata rivelata. E non è un fallimento, era un processo, che è un processo questo. Imparare a riconoscere la voce del Signore richiede tempo, richiede mentori, come lì in questo caso, no? Richiede tentativi. Ok, fammi chiudere qua. Tentativi e fallimenti in questo processo. Perché a volte il Signore parlerà con me, io non sarò capace di riconoscere la sua voce, a volte parlerà e io riconoscerò, a volte parlerà di nuovo e io non riconoscerò il modo come ha parlato, perché a ognuno parla in maniera diversa. Sai, se leggiamo Dottrina e Alleanza, nel capitolo 3, versetto 2 dice, ti parlerò nella tua mente e nel tuo cuore. E non è sempre un fuoco, non è un tono, non è un sogno drammatico, no? E spesso è quieto, sai, è tranquillo, sono buoni sentimenti, sono pensieri semplici che passano nella nostra mente. E il presidente Nelson ha detto, Dio vuole davvero parlarvi, sì, e ha aggiunto che dobbiamo aumentare la nostra capacità di ricevere rivelazione e non aspettare passivamente.
dobbiamo lavorarci attivamente. Come? Okay? E le scritture ci danno almeno 3 strumenti concreti in questo capitolo. Okay? Prima, presentarsi davanti al Signore. Samuele qui era fisicamente nel tabernacolo, quindi vuol dire andare in chiesa, andare a tempio. Oppure fare una preghiera come ha fatto Anna, portare tutto, okay? Il nostro sé per completo al Dio è un esempio pure. Avere mentori spirituali, sai, parlare con il nostro vescovo, con il nostro presidente di quorum della società di soccorso, con i nostri fratelli ministranti, chiedere consigli, aiuto, parlare con i nostri coniugi, chiedere aiuto, è molto importante, no? E lì, nonostante i suoi limiti, riconosceva la voce di Dio. Sai, le persone sono persone normali, peccatori, tutti noi siamo. Okay? Nonostante i peccati e gli errori, siamo capaci di sviluppare questo dono, di ascoltare più fortemente la parola di Dio, la voce di Dio nella nostra vita, seguire più intensamente i suoi consigli, lo Spirito Santo. Quindi dobbiamo solo sviluppare questo. E poi un altro esempio è essere disposti prima di capire. Samuele risponde prima di sapere cosa il Signore dirà. Samuele era già pronto. Come dice nel versetto 10, il tuo servo ascolta. Allora l'Eterno disse a Samuele, nel versetto 11, io sto per fare in Israele una cosa tale che chi la udrà ne avrà intronate ambedue le orecchie. In quel giorno io metterò ad effetto contro lì tutto ciò che ho detto, circa la sua casa, dal principio fino alla fine. Sai, è un capitolo bellissimo, quindi vi invito a leggere, ad approfondire il vostro studio. Okay? Poi, nel capitolo 4, qui Samuele è già un pochettino più grande, gli israeliti stanno, avrei detto, a combattere, no, contro i filistei, ma hanno solo perso qui. Quindi vengono sconfitti dai filistei. E invece di chiedersi perché c'è qualcosa che dobbiamo cambiare nel nostro cuore, decidono di portare l'arca dell'alleanza in battaglia. Mi fa pensare che a volte hanno delle idee più diverse che ho visto leggendo le scritture, sai? Perché l'arca dell'alleanza rappresenta il simbolo della presenza di Dio. E loro pensavano, no? Mi piace pensare così. Se Dio è fisicamente in campo con noi, vinceremo. Il risultato? L'arca viene catturata, Ofni e Fineas muoiono e lì alla notizia cade e muore anche lui. E cosa è andato storto? Non la fede. Qual era sincera? Sai? Non ho portato l'arca dell'alleanza. Lì pensavano che era abbastanza. Il problema era che avevano separato il simbolo della relazione. L'arca non era un talismano, come hanno usato, no? Era il segno di un'alleanza reale con un Dio reale. E quell'alleanza, attraverso i figli di Eli, attraverso l'apostasia graduale di Israele, si è risvoltata. E questo interpella personalmente ogni volta che lo leggo, perché è facilissimo fare le cose sante, per abitudine, per cultura, per pressione sociale, senza che ci sia veramente dentro una relazione con Dio. Possiamo pensare, andiamo al Tempio, ma andiamo veramente al Tempio? Facciamo le preghiere, ma preghiamo veramente? Cosa sto riportando a Dio nella mia preghiera?
sai, vado alla riunione sacramentale ogni settimana, ma cosa sto rinnovando ogni settimana? E il Signore, tramite Isaia più tardi, dirà questo, no? In Isaia 29, nel versetto 13. Questo popolo si avvicina a me con la sua bocca, mi onora con le sue labbra, ma il suo cuore è lontano da me. E questo è un esempio, è un ritratto chiaro di Israele in questo momento. Qui. E la buona notizia è nel capitolo 7, quindi andiamo al capitolo 7 e vediamo come il popolo di Israele è in questo momento. O cosa succede qui, no? Allora, nel versetto 3, no? Allora Samuele parlò a tutta la casa di Israele dicendo: se tornate all'Eterno con il vostro cuore, togliete di mezzo a voi gli dei stranieri e gli idoli di Astarte, volgete risolutamente il vostro cuore verso l'Eterno e servite Lui solo, ed Egli vi libererà dalle mani dei Filistei. Il pentimento non è fare una lista degli errori, no? È tornare a rivolgere il cuore, tutto il cuore, verso Dio. E il Signore risponde e li protegge. E poi Samuele erige una pietra e la chiama Ebenezer, ok? Fin qui il Signore ci ha soccorso. È una delle scritture che mi piace di più, perché vi racconto questa storia. Vicino a casa di Beatrice, a Fortaleza, in Brasile, c'era un negozio e davanti al negozio c'era scritto questa scrittura, no? E durante il periodo del matrimonio io andavo e tornavo praticamente ogni giorno da casa di Beatrice fino alla casa dove eravamo ospitati, no? E ogni giorno che tornavo da casa di Beatrice, passavo davanti a quel negozio e vedevo questa scrittura. Fin qui l'Eterno ci ha soccorsi, no? E vedevo la mano di Dio in quel periodo, i miracoli che ci aveva concesso. Era il periodo della pandemia e sposare in quel periodo era quasi impossibile, principalmente prendendo un aereo dall'Italia verso il Brasile, da Brasile verso l'Italia, e vedevo i miracoli che succedevano continuamente, ogni singolo giorno in quel periodo. E questa scrittura è molto importante per me, sabe? Mi fa ricordare di quel periodo e delle benedizioni che il Signore ci ha donato. Fin qui, ok? Guardiamo indietro, tutti noi, alle nostre vite e diciamo: fin qui il Signore mi ha soccorso e continuerà a farlo. Se rivolgiamo veramente il nostro cuore a Lui, tutto il nostro cuore, tutto il nostro essere, se siamo disposti ad ascoltare come Samuele faceva, disposti a fare prima di sapere quello che il Signore ci avrebbe detto. Sono molto grato per poter fare e condividere con voi questi studi delle scritture. Vi invito a condividerlo con i vostri amici, familiari e vi lascio questo video nel sacro nome di Gesù Cristo. Amém.